Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare a pianoforte. Oggi vediamo una canzone di Franco Battiato che è Cucurucucu. Bene, prima di andare avanti con il video io vi ricordo di iscrivervi a questo canale se ancora non l'avete fatto e di attivare la campanellina per ricevere le notifiche ogni qualvolta esce un video nuovo. Bene, andiamo agli accordi. Bene ragazzi, questa canzone si compone di tre accordi all'inizio che sono Re maggiore, quindi se questo è il Do dove ci sono i due tasti neri, accanto qui c'è il Do, Re Fa diesis La e Re maggiore. Poi avremo il La maggiore, andiamo indietro, Re Do Si La, La Do diesis Mi, poi Mi maggiore, quindi se questo è il Do, Re Mi, Mi, Sol diesis Si. Questi saranno gli accordi dell'inizio. Questo inizia proprio con il ritornello questa canzone, poi c'è la strofa che avrà due accordi nuovi che sono Fa diesis minore, quindi Do, Re Mi Fa Fa diesis, La Do diesis e anche un altro accordo nuovo che è il Si minore, quindi andiamo indietro dal Do Si Re Fa diesis. Poi gli altri accordi resteranno, li abbiamo già visti, resteranno gli stessi. Quindi parte con il Fa diesis. Le serenate all'istituto magistrale. Io prendo il La maggiore, questa volta a un'altezza, a un'ottava più su, perché è più vicina al Fa diesis, è inutile scendere troppo in basso, quindi lo farò così. Le serenate all'istituto magistrale, nell'ora di ginnastica o di religione, per carnevale suonavo sopra i carri in maschera, avevo già la luna e ora non il leone. Poi qua c'è una successione veloce. Il mare nel cassetto, Re, La, Mi. Le mille bolle blu, da quando sei andata via, non esisto più. Ok, quindi c'è un ultimo accordo. Dal Si minore si passa al Si maggiore, e quindi anziché Si, Re, Fa diesis, sarà Si, Re diesis, Fa diesis. Quindi, da quando sei andata via, Si minore non esisto più. Maggiore, il mondo è grigio e il mondo è blu. E poi riprende. Cucurucucu, paloma. Con il ritornello come prima. Poi la canzone farà ancora la strofa uguale, fino ad arrivare allo special, dove gli accordi saranno comunque sempre gli stessi. Parte con il La maggiore e la conosciamo. Ready, Madonna, I can try With a little help for my friend Oh, goodbye, Ruby Tuesday Come on, baby, let's twist again Once upon a time, you dress so fine Married like just a woman Like I'm rolling a stone Bene, come abbiamo visto, anche questa era una canzone abbastanza semplice da suonare al pianoforte. Vi lascio comunque il link dove trovate il testo con gli accordi in descrizione, poi altri due link per imparare gli accordi al pianoforte ed in più la diteggiatura per entrambe le mani. Se voleste accompagnarvi anche utilizzando la mano sinistra, vi lascio anche di quella un link di una puntata che parla di come poterlo fare. Ciao ciao, alla prossima!